Hello Saila, la apri così, la chiudi così e vedi cosa succede. Hello Saila! E con fatti tutta menta? Eccoli qua! E' tanto fresco in bocca. Tutta fresca menta. Li puoi prendere anche tu? Se vuoi cantare con me. Fresca gola. Fresca voci. A tutta menta, Saila! Saila mente, una freschezza inimitabile.